Moscone Eccomi Prego Vuole armi tutto? Tranne mutande e calzini No, i calzini no, mi vuole proprio umiliare Non si preoccupi, tanto non la vedo Qualcuno ha perso una sciarpa C'è del rosso, vero? Dare un colore alle cose mi aiuta a vederle Per lui è un po' più difficile Siete per forza di cose più legati all'apparenza Tutto bene? Perché ce l'hai una faccia quando sei rientrata Ho solite rotture Non ci credo La cieca, com'è? Non è niente male Ti ricordi quel discorso sui colori che abbiamo fatto? Gli ha fatto venire in mente l'idea per uno spot di una macchina Ti devo una cena Il mio ex marito diceva sempre che non si esce mai con i pazienti Perché cazzo non mi rispondi al telefono? Sto facendo volontariato Volontariato? Sì, con una cieca Ogni tanto ne do una mano, poveretta La cieca è il pubblicitario Ma quanto pensi che tu le dà? La cieca è il pubblicitario La cieca è il pubblicitario